I bambini accorrevano al suo arrivo per assistere alla magia che il mulitta, l'arrotino, sapeva fare. Entrava nella corte e trascinava il suo baracchino, su cui alcune ruote di diversa grandezza, pazionate da un pedale, facevano girare la mola di pietra, che veniva inumidita continuamente da una goccia d'acqua. Sotto le sue mani, tra cascate di luminose scintille, coltelli e forbici, riacquistavano l'affilatura persa. E' il mulitta! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.